Ebbene, oggi invece siamo con Bruno Della Marche, siamo nell'ambito del panel Europa, che ci sarà alle 17:45, come vedete alle mie spalle, di venerdì 23 giugno. Bruno è esattamente il direttore dell'Ufficio del Turismo, destinazione di Fougères. Vi faccio vedere dove si trova Fougères. Siamo in Francia, vedete qui esattamente abbiamo in Bretagna, poi qui c'è Parigi e qua abbiamo l'Italia. Ok, quindi abbiamo un riferimento geografico significativo. Ci racconta veramente la testimonianza che ci porterà al nostro panel Territorio Italianità, al panel Europa. Bienvenue Bruno, et merci pour ta disponibilité. Andrea, merci, enchanté voilà, d'être parmi vous. Et on va parler un peu de Bretagne et de Fougères en particulier. Moi, je suis ce qu'on appelle directeur d'un office de tourisme, ou on va dire DMO, un manager de destination. Et si Fougères se trouve avec beaucoup de chance à proximité du Mont-Saint-Michel, Fougères reste une destination rurale. Et avec tous ses avantages, toutes ses pépites et ses richesses, mais aussi avec toutes ses difficultés. Et pour les affronter, c'est le lieu du tourisme vert. Et souvent, on parle d'ailleurs d'un tourisme banal pour le tourisme rural. Donc, pour le débanaliser, pour le rendre inédit pour le touriste, on déploie quelques outils, notamment les outils de la facilitation collective, de l'innovation collaborative. Et donc, la question qui est posée, c'est celle de travailler en réseau, de faire que sur un territoire, des compétences collectives peuvent permettre de résoudre des problèmes. Donc, on a un réseau breton, on a un réseau national, et puis j'espère véritablement qu'un jour, on aura un réseau entre la France et l'Italie, entre ton territoire et le nôtre, pour pouvoir s'échanger en vrai et en réel par un véritable échange, toutes ces bonnes recettes italiennes, et puis ces bonnes recettes, j'espère, bretonnes et fougères. Super, assolutamente sì. Naturalmente avrete la traduzione poi in consecutiva durante il panel di un interprete che faciliterà la vostra comprensione quando vorrete iscrivervi. Ma intanto vi sintetizzo il fatto che ho colto molto bene le parole di Bruno, perché si occupa di sviluppare il turismo rurale, e questo è un tema a me molto caro da tanti anni. Lo fa, e per affrontarlo e per svilupparlo anche attraverso una rete. Loro rappresentano una cinquantina di DMO, quindi Destination Manager come Bruno in Francia, e peraltro l'occasione appunto di sviluppare delle attività di benchmarking, perché no? Conoscere un po' come lavorano loro e come lavoriamo noi, di venirlo a invitare sui nostri territori e naturalmente anche andare noi a trovare Bruno, e di sviluppare non solo degli scambi di conoscenza, ma anche delle opportunità di promozione turistica che fra Destination Manager si può maturare. Quindi l'appuntamento e tutto il resto lo ascolterete naturalmente dalle voci di Bruno Della Marche nelle prossime settimane, quindi 23 di giugno. Vi ricordo 17:45, iscrivetevi pure sul nostro sito territorioitalianità.it, e per questo, dicevo, 23 giugno il panel 17:45-19, e ascolteremo con integrazioni e possibilità di fare domande direttamente a Bruno Della Marche e ai nostri ospiti internazionali. Fantastique, super bien, merci beaucoup Bruno, et on se revoit à bientôt. Le 23 juin, avec plaisir, en soirée. Avec plaisir. Merci.